spesso mi chiedo perché resto seduto a guardare altrove se l'unico orizzonte che vorrei guardare è quello riflesso nei tuoi occhi spesso mi chiedo cos'è l'amore se non restare abbracciati in eterno per godersi insieme lo stesso alito di vento l'amore ti scompone ti rende una metà non più tu ma semplicemente un noi